Oggi mi trovo ad Attimis e vi porto alla scoperta del Sentiero dei Castelli. Attimis non è uno di quei paesi che hanno avuto una grande rilevanza storica in Friuli e di fatto, a parte qualche vecchia casa in pietra, un museo sulla storia del Medioevo e questo sentiero, non c'è molto da vedere. Anche perché la maggior parte degli edifici è stata rasa al suolo dal terremoto del 1976. Così ho deciso appunto di portarvi su questo sentiero che dovrebbe condurci ai due castelli, al castello inferiore e al castello superiore, o meglio alle rovine dei due castelli. Sinceramente è la prima volta che faccio una cosa di questo tipo, quindi vediamo dove ci porta. E niente, andiamo. Questo alle mie spalle è il castello inferiore. In realtà praticamente è solo un angolo di muro. E siamo arrivati al castello superiore. Il sentiero fino a qua è abbastanza facile da seguire, a tratti un pochino impegnativo, ma si riesce ad andare abbastanza tranquillamente. Il castello, come potete vedere, come vi farò vedere meglio adesso, conservato molto bene. Il sentiero prosegue, ho visto che c'è una deviazione, c'è un bivio, faccio qualche ripresa qua e dopo andiamo avanti col sentiero. Dal castello superiore sto proseguendo lungo il sentiero verso un terzo castello di cui mi sono già dimenticato il nome. Questa parte del percorso è fino adesso almeno molto più facile, è abbastanza poco ripida, dritta comunque, facile da seguire. Il problema è che non so dove sto andando perché non mi sono informato su questa parte del percorso ed è una cosa assolutamente sbagliata da fare. Sì, sto tenendo la telecamera in mano perché non c'ho voglia di tirare fuori l'attrezzatura. Informatevi sempre bene sui posti in cui state andando, lasciate detto a qualcuno che siete andati in un determinato posto, come contattarli. Insomma, prima di fare cose di questo tipo, informatevi bene, preparatevi bene, siate sicuri che se succede qualcosa sanno dove venirvi a prendere e quant'altro. Insomma, siate preparati, non fate gli stupidi, non andate a cercarvele. Io intanto continuo su questo percorso che avevo appena detto che era facile, invece sta diventando più difficile. Sto andando verso la frazione di Portsus. Non chiedetemi che posto sia perché non ne ho idea, quando ci arrivo lo scopro. E ve lo faccio vedere. Non ho ancora trovato questo castello di Partistagno. Gli unici 3 sentieri che ho trovato con le indicazioni portavano uno a una casa privata, uno a una sorgente e uno si perdeva nei rovi. Adesso, dopo una mezz'oretta su e giù per i monti, ho trovato altre indicazioni per il castello di Partistagno e sto seguendo queste. Devo dire che la parte fra appunto le prime indicazioni per il castello di Partistagno e il punto dove mi trovo adesso è piuttosto impegnativa, infatti sto grondando sudore, anche perché sono tipo l'una e mezza. Vediamo se trovo questo castello, se no torno indietro. Dopo un bel po' di ricerche, un bel po' di girovagare su giù per le colline, ho trovato il cartello di Partistagno. Il problema è chiuso al pubblico. Sono riuscito giusto a fare una
piccola ripresa, però devo dire che evidentemente è stato restaurato recentemente, perché comunque è molto ben tenuto, molto bello. È un vero peccato che sia così difficile da raggiungere e soprattutto che sia chiuso al pubblico. Ormai sono di nuovo nei pressi del Castello Superiore, quindi mi manca solo l'ultimo tratto del sentiero per concluderlo. Come dicevo prima, è sempre meglio informarsi bene, perché per esempio oggi doveva essere un'uscita di 1 ora e mezza e sono già più di 3 ore che gironzolo per le colline. Spero che questo video vi sia piaciuto, fatemi sapere se volete che faccia altri video del genere, se vi è piaciuto lo stile handycam, perché sono troppo pigro per tirare fuori il cavalletto. Ci vediamo alla prossima!